Nessuno sa chi ha rubato la gallina Un uomo va in giro con una gallina e nessuno si accorge della cosa Pensate a salvarvi Ditemi della gallina E tuttora nessuno sa niente Sei stato tu? Sei tu che hai commesso questo reato? No, era il comandante Sai chi è stato però? Sì Chi? Lui!